Pedala, piano piano Come fai con il bambino? E adesso pedala forte Faccia l'impiede all'uscita dell'auto Così Ritarda la staccata allo slalom Così, bravo Dai Visto che adesso non puoi correre più veloce Senza fermarti nel lavoro Così è l'uscita nel lavoro e la pedala è più forte Così è più tempo di prendere la velocità Hai visto? Ti amo dai Ti amo dai